La nace di vincono, con il culo che ha lato. Hai visto? Non ti dalle vai avanti. No, lei è felicità. Aspetta, è stato giocato. Mi butti sulla terra, guarda. Ti butti giù un sacco, direi, da metti. Fa le foto lo zio Gianni, hai visto? Ma lei ha visto i braccialetti di Ginevra, Maria?